E' una cosa più redditizia di un artista morto. Un morto che vive. Tu sei Chimera, vero? Lui è morto. Chimera non è morto, amici! È qui, in carne e ossa! Chimera non è morto! Guardami un attimo, sei uguale. Dai, prendi quello che vuoi, offro io. Whisky con gingerina. Sai anche quello che beveva? Penso che tu sia speciale. Tu come ti vedresti sopra un palco? L'etichetta ha fiutato l'affare, ti ha tinto i capelli di rosa e ti ha messo sotto. Abiti a casa sua, dormi in camera sua. E' uguale. Speriamo che lui duri un po' di più, no? Un applauso per Chimera! Mi trattano come se fossi un re, capisci? Chimera! Chimera, ci prego! Mi prendi in giro, mi stai provocando. Ma stai attento, questa merda uccide. Che problema hai, stronzo? Ehi, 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 ehi!